Il campo ci va un illuso a pregarla di maritare, a vederla salire le scale fino a quando il balcone è chiuso. Ama e ridi se amor risponde, viaggi forte se non ti senti, dai diamanti non nasce niente, dalle dame nascono i fiori. Dai diamanti non nasce niente, dalle dame nascono i fiori. Questa è la famosissima Via del Campo, canzone di Fabrizio De Andrè. Io sono Antonello Persico, chirurgo pediatra dell'ospedale civile di Pescara. Fabrizio De Andrè è stato un mio riferimento musicale e culturale da quando ero adolescente, da quando a 14 anni mio fratello Mario mi regalò un suo disco, La Buona Novella. Un disco che parla degli umili, di Andrè da voce agli emarginati, questo disco. Riguardo alla mia vita privata ma anche nella mia vita professionale, infatti ho unito questa mia passione alla beneficenza realizzando concerti con dei bravissimi musicisti attraverso i quali abbiamo ricavato fondi per l'acquisto di materiale per la chirurgia pediatrica, ma non solo, abbiamo acquistato due ecografi, la cucina per le mamme, la sala giochi in sala operatoria, la climatizzazione del reparto e soprattutto una mia altra passione, cioè quella della clown terapia. Abbiamo fondato un'associazione che si chiama appunto Clown Doc, sono dei clown dottori che quotidianamente entrano nei reparti non solo da noi in chirurgia pediatrica ma in pediatria e in ematologia dove esistono purtroppo delle realtà tristi. Allora noi con la clown terapia cerchiamo di portare un sorriso e alleviare delle tristezze che quotidianamente ci sono. Per me è diventata una modalità importante specialmente quando si praticano delle manovre molto invasive e dolorose per i piccoli pazienti. La clown terapia non ha bisogno di nasi rossi o di giochi di prestigio ma a volte basta prendere la mano di un bambino e solo questo gesto serve per alleviare i giorni di tristezza perché i bambini sono costretti spesso a passare nell'ospedale. Questa è la tua canzone, Marinella, che sei volata in cielo su una stella e come tutte le più belle cose Vivesti solo un giorno come le rose E come tutte le più belle cose Vivesti solo un giorno come le rose E come tutte le rose Grazie a tutti